Vado e avanti, non vogliamo eh, zero eh, mai in centro così ragazzi, mai, tira la biglia, tira. L'ho fatto la brazione, lascia stare che ho giocato, però mi fa la brazione. Ma Evan ha fatto tanta roba, anche Giuseppe. Anche Giuseppe. Ancora, dai, dai. Mano! Calma, calma. Mi sono tolto la cosa, ha avuto freddo. Mi scaldo ragazzi. Trova, trovaci anche. Non ci perdiamo. Recuperiamo. Eh, Michael. Stai attento però. Stai attento. Vado. E poi non Long? Tutto è la borsa. Mi獲vo questo? Ma sono bravi, solo che vengono una cantina si perché somos bravo. closer, no andranno avanti uhpura. Si. Eravano tutte giovi, la maggior parteONG come scuola. Non ci sembra di senno, non basta. Vai, effettine. Certi però non ci sono piccoli grandi. Ma school ispọtate, e grazie. Minchia, ti non sei cuore, cazzo. Vai Evan! Vai Evan! Vai Evan! Punta! Tira! Bravo Evan! E' dentro Kata! Che lunga è? Ehi! Si! Finito!